L'area di infiltrazione forestale è stata pensata per tutelare le risorgive che sono in questa zona. Si è visto che durante l'estate le risorgive vanno scomparendo e quindi si è pensato di cominciare con le aree di infiltrazione forestale per ricaricare le falde e poterle utilizzare quando non c'è acqua, quando c'è scarsità d'acqua durante l'estate. Circa 10 anni fa, visto il rapporto che avevo con Veneto Agricoltura, ho sentito parlare di afi, ho messo a disposizione poco più di 1 ettaro per fare questa sperimentazione. È un ottimo risultato, una grande opportunità ritengo anche per le aziende medio-piccole, perché porta beneficio all'azienda e alla collettività. L'idea delle afi è molto semplice. Si tratta di prendere l'acqua dalle rogge, dai corsi d'acqua principali, trasferirla a delle canalette fatte apposta per perderla, per andare a ricaricare la falda. Se non la mettiamo noi in falda, quest'acqua se ne va dal nostro territorio e non ce la ritroviamo più a disposizione. Però un'afi fa molte altre cose, non è solo un'area che perde acqua, è anche un'area che produce, come un campo coltivato, con la differenza che produce altre cose. Produce legno, produce biodiversità, produce nuove opportunità di reddito per l'impresa agricola. La ricchezza di questo bosco è la sua multifunzionalità, nel senso che è un'aula didattica, è una ricarica delle falde, produzione di legno da ardere, energia pulita, produzione di legno da lavoro, che ci ha permesso di superare qualsiasi dubbio anche dal punto di vista economico. E questo viene dalle convenzioni che abbiamo stipulato con il Consorzio e con il Comune, che ci permettono di sopperire il mancato reddito dalla coltivazione del mais. Insieme a voi vogliamo moltiplicare le afi, replicando questo modello vincente. Per questo abbiamo ottenuto un finanziamento del programma di sviluppo rurale per fondare il gruppo operativo Brenta 2020, una rete che lavora per creare relazioni positive tra l'agricoltura e le risorse naturali, offrendo supporto tecnico e opportunità di finanziamento per le aziende che partecipano. ETRA supporta il gruppo operativo perché la tutela della risorsa idrica è certamente un interesse primario per se stessa in qualità di gestore del servizio idrico, ma anche per le centinaia di migliaia di persone che ogni giorno bevono l'acqua proveniente da queste zone. E in questo senso l'approccio di collaborazione con il mondo agricolo rappresenta sicuramente un'occasione nuova e molto importante. Possiedi un'area di piccole dimensioni e vuoi valorizzarla al massimo? Aderisci al gruppo operativo, così potrai realizzare investimenti che ti aiuteranno a valorizzare la tua azienda e aumentarne il reddito.